In questo preciso momento ci stiamo per attingere alla preparazione della pizza terra. Il nostro Santino ci direzionerà con le sue mani delicate nella preparazione. Andiamo subito a spiegare gli ingredienti. Abbiamo un pomodoro, salsa di pomodoro, finocchietto selvatico e pinoli, le polpettine classiche della nonna con macinato di vitello e maialino, pomodoro, piacere di rennese e basilico. Andiamo subito alla preparazione. Parliamo di questo impasto, quante ore di lievitazione? Questo è un impasto, una lievitazione di 24 ore. È bellissimo, morbidissimo, leggerissimo. Allora, cominciamo a mettere un po' di salsa. Un po' di pinocchietto, e voilà. Adesso pronti per incollare. Quanti minuti di cottura? 3 minuti già è sufficiente. Questa è una pizza che rende omaggio al territorio. Sì, rendo omaggio al territorio. Siamo nel centro della Sicilia, l'unica provincia non bagnata dal mare, quindi abbiamo ideato questa pizza e gli abbiamo voluto dare questo nome appunto di terra, perché noi qua siamo identitari della terra. Tra poco mostreremo un'altra pizza che vuole ricordare anche le miniere. Qui ci troviamo ad Assoro. Sì, ad Assoro, un paese molto, diciamo, negli anni passati pieno di miniere. Infatti i nostri avi, i nostri nonni, abbiamo zii, abbiamo fratelli che hanno lavorato nelle miniere nel corso degli anni precedenti. Oggi magari le miniere sono chiuse, ma ancora ci sono, diciamo, i nostri nonni che raccontano il lavoro che facevano nelle miniere. Un po' tutti noi abbiamo ascoltato i nostri nonni raccontare la storia delle miniere. A che punto siamo con la Sta pizza? iniziando a salire, ancora un paio di minuti e siamo pronti. Quando hai iniziato questo lavoro a fare il pizzaiolo? Allora, io ho iniziato a 14 anni, 55 anni. Io sono il pizzaiolo storico di Assoro. Quindi da giovanissimo. Cosa c'è dietro? Tanto amore, tanta passione per questo lavoro? Tantissima passione, prima di tutto ci vuole la passione a fare questo lavoro, perché si deve fare con il cuore e fare il lavoro bene. Io ormai sono Ancora giovanissimo. Giovanissimo. però ancora me la sento. Allora amici, fateci sapere da dove ci guardate e noi tra poco vi mostreremo anche un'altra pizza, quindi restate sempre collegati. Oggi è una giornata dedicata a questo borgo siciliano nel cuore della Sicilia, un borgo che tra pochi giorni vivrà i riti della Settimana Santa. Sì, il rito della Settimana Santa è una tradizione molto sentita qua ad Assoro, infatti partirà da lunedì con la Via Crucis e poi finirà, diciamo, il culmine con il Venerdì Santo. Dicono coloro che sono venuti a guardare che è un Venerdì Santo molto particolare, è uno tra i più belli della Sicilia. Ci siamo? Come si capisce che la pizza è pronta? Deve essere bella dorata. Quindi tutta d'occhio. Sì. Ci vuole un po' di esperienza per Certo, non sbagliare. Esperienza, abbastanza esperienza. Intanto tu stai portando avanti questa attività insieme a tuo fratello, due giovani che investono sul territorio e che vogliono restare in Sicilia. Sì, abbiamo deciso di restare in Sicilia 20 anni fa, quindi continuiamo, diciamo, imperterriti a valorizzare la nostra terra con tutte le problematiche del caso, però non molliamo. Magari forse le tradizioni ci trattengono qui ed è un motivo magari per fare accendere, diciamo, una lampadina a coloro che vogliono venire qui in Sicilia, non solo a trovarci, ma magari, perché no, anche a cambiare vita, magari diventare residenti della nostra bella Sicilia. Intanto ci salutano dal Canada, quindi li invitiamo a venire qui in Sicilia a scoprire questi borghi. Sì, venite che hanno in tanto da Sicilia. offrire. Cottura perfetta, siamo pronti per uscire.
andiamo a completare con polpettine. Quindi cosa stiamo aggiungendo? Allora, polpettine, poi abbiamo la menduccia, poi Piacentino ennese. piacentino sennese, Quindi un altro prodotto del territorio. territorio, sì, questo è locale. Andrea ci saluta da Caltanissetta, qui siamo proprio vicini, Sì, Caltanissetta. Caltanissetta è la provincia, diciamo, che costeggia l'altra provincia vicino Enna, diciamo. Siamo limitanti con la provincia di Caltanissetta. Tu hai deciso di restare in Sicilia, quindi si può creare azienda, si può creare impresa. Si può creare, noi siamo l'esempio, perché le istituzioni oggi magari danno l'input, però magari noi giovani o gli imprenditori magari non hanno il coraggio di affrontare, diciamo, il sistema burocratico, però ci vuole, diciamo, un po' di impegno e bisogna crederci soprattutto. Allora la pizza è completata, cosa abbiamo aggiunto? In ultimo il pomodoro. Pomodorini, Pomodorini, piacentino ennese, polpettine, abbiamo messo alla base prima della cottura salsa e finocchietto selvatico con pinoli. E non finisce qui perché abbiamo un'altra pizza da preparare. E non finisce qui, sì, passiamo subito all'altra pizza. Possiamo mostrare gli ingredienti? Sì, andiamo a mostrare gli ingredienti. Intanto Claudia ci saluta dal Texas, d'Oltreoceano. Un saluto, un saluto. Tra poco li porteremo qui, magari anche qui davanti, che c'è un bellissimo panorama, c'è una bellissima piazza. Voi siete proprio nel centro storico. Noi siamo, sì, diciamo siamo nel centro proprio storico e siamo l'unica attività che si affaccia Piazza Umberto I. Noi in gergo lo chiamiamo O Palazzo, lo chiamiamo in siciliano, dove c'è un affaccio, siamo all'incirca 850 metri di altezza, dove siamo le Madonie, l'Altesina, si può vedere Enna di fronte, Calascibetta, si vede Diga Nicoletti, quindi vi invitiamo anche dall'estero, siamo qui per accogliervi e magari raccontarci storie siciliane dal mondo. Ecco, raccontiamo questa storia di questa pizza. Allora, la pizza l'abbiamo dedicata ai nostri zolfatai, ai nostri avi. Ovviamente gli ingredienti nascono da un'idea povera, l'abbiamo fatta in chiave moderna. Abbiamo pesce spada marinato, una crema allo zafferano, una stracciatella di mozzarella e bufala, i limoni nostrani della nostra provincia di Enna useremo solo la scorza e la menduccia di campo. Andiamo subito con Sandrine, il nostro pizzaiolo, alla preparazione. Salutiamo Claudia, salutiamo Franco. Franco ci saluta da Francoforte, quindi siamo in Germania. In Germania, ciao Franco, ciao Franco. Oggi Assoro nel centro del mondo, grazie al team di Bella Sicilia Onda TV. Sì, una sì. grande opportunità di visibilità per questo territorio che ha tante potenzialità, vero? Sì, ha molte possibilità la Sicilia. In questo caso in cottura mettiamo solo la pizza e la crema allo zafferano. Ovviamente per comportarci la vita veniva molto più semplice mettere il piacentino ennese per dare il colore dello zolfo, invece no, abbiamo studiato, abbiamo cercato di equilibrare una crema usando un altro prodotto tipico siciliano, nonché lo zafferano. pronto per informare. E Davide ci saluta dalla Francia. Un saluto Davide! Bonsoir Davide. A che temperatura lavora il forno? Sui 340. Intanto un minuto vado da tuo fratello e allora mostriamo un po' dove ci troviamo. Tu porti avanti questa attività insieme a tuo fratello, siete giovanissimi, siete contenti e soddisfatti dei primi mesi di attività, perché voi siete un'azienda giovane qui. Un'azienda giovane, sì, l'abbiamo inaugurato il 15 giugno del 2025, quindi 8 mesi
della nostra nuova attività, perché già comunque noi siamo nell'ambito restaurativo dal 2005. Quindi abbiamo aperto questo novità, ma come potete vedere vi apro la bocca, ci troviamo qui nel salotto di Assoro. Ecco. Ecco, ci salutano dal Brasile, mostriamo qui il salotto, quindi questa è la piazza principale La piazza principale di Assoro, piazza Umberto I. e da lì si può ammirare tutto il panorama, quindi Tutto il panorama, c'è un panorama mozzafiato. Poi nel periodo estivo qui la sera metteremo tutti i tavoli fuori per poter mangiare una pizza, bere un aperitivo rinforzato, bere uno spritz, gustare un buon primo, un buon secondo di carne, sotto tutto un gelo stellato che è mozzafiato. ecco, noi andiamo a vedere l'uscita della pizza, magari poi mostreremo questa bellissima piazza al termine di questa live, quindi restate con noi. Vediamo. E poi Ci siamo quasi? Siamo quasi, già è quasi pronta. Intanto ci arrivano i saluti anche dal Brasile, poi da Agrigento. Ciao anche a Franco. Ciao a tutti, ciao da qui da Assoro, Li invitiamo in dal Borgo. Sicilia. Sicilia significa accoglienza, terra di sole e soprattutto buon cibo. Buon cibo, sì, infatti anche noi l'idea che abbiamo, idea imprenditoriale, è promuovere le aziende. Infatti siamo, non lo so, forse siamo gli unici a proporre nel nostro menù, oltre alle pizze, facciamo anche dal ristorante. Oggi so che siete stati a riprendere l'azienda agricola Mulinello. Noi siamo gli unici ad aver fatto una partnership con l'azienda agricola Mulinello e noi usiamo solo e esclusivamente i salumi dell'azienda agricola. L'unione fa la forza, la rete fa crescere il territorio, quindi Sì, a ognuno... la rete, fa crescere il territorio, anche perché noi siamo diciamo il seguito, perché un'azienda che produce salumi senza noi ristoratori che li propone non potrà, diciamo, crescere insieme, quindi l'unione fa la forza. E tra poco vedremo anche l'uscita di questa seconda pizza. Ecco, qui abbiamo già la base di sulfuro, andiamo a completare con il nostro pesce spada. Si sente già il profumo. Il profumo è un profumo un po' diverso, infatti quando noi l'abbiamo presentata nell'evento che organizza, diciamo, l'amministrazione di Sulfuro, dove rievoca la memoria, diciamo, dei nostri minatori, tutti si immaginavano una pizza col piacentino ennese, invece all'assaggio hanno scoperto che non era piacentino ennese. E qui stiamo aggiungendo cosa? Questa è Stracciatella di bufala. stracciatella di bufala. Margherita ci saluta da Palermo. Ciao Margherita, andiamo a inserire la parte, diciamo, un po' più colorata, andiamo a mettere la menta per dare un po' di profumo. Queste sono delle pizze che troviamo tutto l'anno? Sì. E adesso una bella Scorzetta di limone. scorzettina di limone sopra. E voilà. E questa è la pizza al Sulfaro. Sulfaro. Ecco a voi. Pronta l'uso per mangiare. Io direi di concludere questa live portando le due pizze del Belvedere. Che dici? Le portiamo, li mostriamo lì nel... Dimostriamo, dai. Andiamo a mostrare le pizze, così vi facciamo vedere anche un bellissimo panorama di Assoro, il borgo dello Zolfo. Salutiamo tutti gli amici che sono collegati. Anche qua, dello zolfo, qua. Ecco qui, Assoro, borgo Ecco qua. dello Guardate, Zolfo. fra panorami mozzafiato, poco dopo il tramonto, un'emozione davvero grande. Ma cosa si prova a vivere qui ad Assoro? Soddisfazione. Sì.
Molta soddisfazione perché diciamo che non siamo isolati dal mondo, però si vive in maniera diversa rispetto alle città, si vive con molta tranquillità, molta serenità ed è molto soddisfacente. Ci arrivano i saluti anche dall'Argentina. Un saluto dall'Argentina. Salutiamo tutto il mondo che sta apprezzando davvero tanto il vostro Tutto il mondo. amore, la vostra grande passione. Ricordiamo queste due pizze, quindi ecco. Sì, abbiamo qui la prima surfero, e abbiamo con una crema allo zafferano, stracciatella di bufala, menta e scorza di limone. Il pesce spada. E poi abbiamo la terra, abbiamo una base di salsa di pomodoro, un pesto di finocchietto selvatico con pinoli, menta, piacentino ennese, pomodorino e polpettino. E non resta altro che augurare Tutti e tre vicini? una buona serata, buon appetito. Siamo numerosi per quest'estate. Buona cena. Un saluto, ciao, bella E io vi mostro qui il panorama di Assoro. Un abbraccio a tutti voi amici che ci avete seguito anche in questa diretta. Guardate che paesaggio da fiaba. Questa è la nostra bella Sicilia. Siamo in provincia di Enna, siamo ad Assoro e vi aspettiamo per la settimana santa per farvi scoprire tutto ciò